A Balvano eletto sindaco Costantino Di Carlo, lista civica alla vite 717 voti con il 53,07%. A Campomaggiore sindaco Nicola Blasi, lista civica impegno per Campomaggiore con 449 voti, il 97,18%. A Cancellara sindaco Francesco Genzano, lista civica progetto Cancellara con 506 voti, 59,59%. A Castelluccio inferiore eletto sindaco Paolo Francesco Campanella, lista civica Castelluccio in comune 863 voti, 59,88%. A Fardella è sindaco Domenica Orofino, lista civica amministriamo insieme con 250 voti, il 61,42%. A Francavilla Insigni eletto sindaco Francesco Cuparo, lista civica insieme per Francavilla con 2.308 voti, il 96,48%. A Ginestra è eletto sindaco Fiorella Pompa, lista civica uniti per Ginestra con 264 voti, il 52,48%. A Grumento Nova sindaco Antonio Maria Imperatrice della lista civica Grumento Democratica con 627 voti, il 53,95%. A Lago Negro sindaco Pasquale Mitidieri, lista civica Riviviamo Lago Negro con 1985 voti, il 55%. A Lauria è Angelo Lamboglia, il neosindaco della lista Lauria Democratica con 4.747 voti, il 59,40%. A Oppido Lucano eletto sindaco Antonia Maria Fidanza Progetto Democratico con 1.191 voti, il 44,59%. Il sindaco eletto a Paterno è Michele Grieco, della lista civica Paterno Città Futura, eletto con 1.242 voti, pari al 56,32%. A Rio Nero in Vulture, eletto sindaco Luigi Di Toro, della civica insieme per Rio Nero, eletto con 4.064 voti, pari al 54,68%. A Ripacandida è stato eletto Antonio Pace del Partito Democratico e del Partito Socialista Italiano, con 544 voti, pari al 49,90%. A San Chirico è stato riconfermato Claudio Borneo, del Partito Democratico, eletto con 451 voti, pari al 76,96%. A San Martino d'Agri è stato eletto sindaco Amedeo Ranucci, della lista civica insieme liberamente, eletto con 307 voti, pari al 52,38%. A Sarconi è stato eletto sindaco Cesare Marte, della civica per il nostro paese, con 564 voti, pari al 57,60%. A Tramutola è eletto sindaco Francesco Carile, della lista Tramutola nel cuore, con 917 voti, pari al 42,83%. A Trecchina è sindaco Ludovico Iannotti, della lista civica insieme per la comunità, eletto con 1260 voti, pari all'80,25%. A Vigianello è stato eletto sindaco Antonio Rizzo, della civica Il Paese che Vogliamo, eletto con 1183 voti, pari al 60,35%.